passate da lui iscrivetevi attivate la campanella e c'è un cane che abbaia anche a posto no dicevo passate da lui lasciate scritto in un commento che vi siete iscritti così poi lui vi ricambia iscrizioni ciao ciao a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovissimo video io sono qui oggi per presentarvi un mio amico un carissimo amico si chiama mauro lui ha un canale youtube si chiama joker b lui nel suo canale tratta argomenti riguardo i fumetti e videogiochi vi lascio la sua presentazione ciao a tutti ciao a tutti sono joker b anche detto mauro e come ho già detto a carissimo vito non rispetto vero altavanti vuoi seguirlo ringrazio anche dei tantissimi iscritti tantissimi sa per dire e ringrazio mi sostenete sostenere il mio amico vito ebbene ragazze anche questo video finisce qui io sono contento di averlo sponsorizzato di averlo ospitato nel mio canale vi lascio appuntamento con il prossimo video riguardo le profezie ciao a tutti cazzo è possibile che non ha registrato porco giuda ora sta registrando ebbene ragazzi mi raccomando passate da lui iscrivetevi attivate la campanella lasciate scritto in un commento che vi siete e che vi siete iscritti e lui può passare da voi mette un cuoricino mette un like mette tutto quello che volete cazzo non io non capisco perché non registrava come è possibile che non registrava ebbene ragazzi mi raccomando ebbene ragazzi mi raccomando iscrivetevi al canale di joker b lasciate scritto in un commento che vi siete iscritti con campanella attiva mi raccomando restate attivi e lui vi ricambia iscrizione e vi ci supporterà in ogni vostro video ciao a tutti ebbene ragazzi mi raccomando passate al canale di mauro lui si chiama joker b mi raccomando joker b vi lascio comunque il link in descrizione dove potete passare direttamente al suo canale per iscrivervi mi raccomando lasciate un commento sotto il suo video così lui poi passa e vi ricambia iscrizione e rimane attivo giusto mauro giusto perfetto ragazzi noi ci vediamo con un prossimo video ciao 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 ciao